E bella a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video. Io sono Omar e ciao. Oggi devo fare una nuova vanilla che volevo cominciare con voi. Allora, probabilmente vi porterò una serie su questa vanilla e quindi cominciamo. Speriamo di non essere un bioma bello. Con le 14. La prossima partita arriva. Allora, oddio, mi piaceva. Scusate raga, 20 secondi che mi si... Scusate raga, un secondo di pausa, magari... Ok, dovrei ricaricare Minecraft, no, uguale. Almeno... Comunque se mi volete trovare mi chiamo Omar su Minecraft ovviamente. Ok, l'ho trovato un pickaxe, ok, tu, ok, pane, qua, poi mettiamo anche la mela. Questa mela potrebbe essere molto utile. Ok, ho certi ok, questa è mela giungla, io ci andrei nella giungla, dai. Secondo me è molto carino il posto della giungla. Oddio, aspetta qua da il granito. Era tutto ciò che potevo trovare, il granito trovato. Prendiamo un po' di questa pietra. Ok, dobbiamo fare la scelta come nella spada della fornace e poi anche il padre. Mamma mia, cielo. E voilà. Aspetta che questi li metto qua. Se non andiamo a carta li mettiamo qua. Ok, quanta cobblestone? Aspetta. Io sta vanilla la faccio video solo. Se gioco solo quando faccio il video. Quindi continuiamo. Più va palaggio, la pala. Aspetta. La cosa più importante, il piccone. Sto maneggiando il piccone in pietra. Allora adesso possiamo fare una accetta, una spada e una pala. Ok, io faccio così, così e così. Questi li lascio nell'inventario. Queste tengo qua così. Ok, così, così e così abbiamo messo qua. Ok, ho sbagliato. Ok, andiamo verso la giungla allora. Io direi di fare la casa di quell'albero. Andiamo un pochino e secondo me è perfetto. Così quando abbiamo bisogno possiamo anche venire verso qua. Verso di qua. Cioè, ecco perché io volevo fare questo per collegare alberi.
la casa è più grande. Poi non devo per forza fare il tetto perché i mob non possono salire. Ma se metto un po' di recinzioni dappertutto, quindi molto facile. Questo sarà collegato a quella di casa mia. Qui cominciamo a prendere un po' di legno. Perché io ho un pochino perché gli tra vanilla, dai. Allora, l'albero, ricordiamo che è quello là. Ovviamente raga, se volete scrivere nei commenti e se volete cambierò anche il gioco perché non un botto da installare e quiero fare anche installare un po' di giochi, ci giocherò insieme a voi quando compro anche Roblox, con voi se volete. Io gioco molto a PUBG perché con mia sorella se la volete andate a seguire su TikTok, fate 847, su YouTube il canale di mia sorella, però sto cominciando questo dai perché comunque vorrei avere un canale. Ok. Intanto per cominciare questo dovrebbe bastarmi un po'. Mamma mia. Ok. Già non stacca tanto. Ok, poi dovevo andare a prendere un po' di liane dappertutto. E quello ci pensiamo un po' dopo con le accessori quando ho un po' di ferro. Allora, non lo so, ho 17 di terra, adesso devo fare un pillar però. Ok. Allora. Cosa possiamo usare? Due blocchi devo fare. Cosa trovo di 2 blocchi da usare? Dai, mettiamo uno. Mettiamo questa piantazione frega. Facciamo una cosa giornata. Oh. Ok, qua dobbiamo spianare un bel po'. Io collegherò questa casa probabilmente a quello là che forse però magari questo diventa infinito. Allora ma continua anche a oddio, no. Non voglio toccare il studio. Ok, siamo già a 9 minuti. Perché il tempo è un po' là, la qualità del video perché il video più facile nel mio canale. No, aspetta qua e si trema, però devo fare tipo così, poi però posso metterci questo, solo con questo va bene, però non mi ricordo. Vabbè. Allora raga, vi taglio il
video ci vediamo e giorno. Raga, sono 20 minuti che aspetto che diventa giorno. Finalmente è diventato giorno, non male. Allora, qua possiamo cominciare. Qua mi sa di fare qualcosa, che devo fare qualcosa per salire, mi sa. Non lo so, cioè, non so come salire. Di sicuro da quello. Cioè, è un po' brutto. No, aspetta, forse da quello. Facciamo. No, comunque non posso. Ok, facciamo tipo un po' così. Mettiamo un po' così. E dai. Per cominciare dove potrebbe bastarmi. Comunque, siamo all'inizio di una nuova linea. E ci espanderemo. Oddio. Perché mi si buggano i blocchi? Dai, così. Beh, se non inizio. Poi forse avrò anche un po' di collaborazioni, tipo con mia sorella a volte. Oddio. Tra un po' devo cercare i letti, quindi vi taglierò perché la parte è troppo lunga. Sì, dai, un po'. Taglio giusto un po'. Oh, ok, sì. E la crafting la mettiamo qua. Poi io adesso dovrei farmi un paio di fangs. Perché raga, io sono nella giungla, le case le ho sempre fatte così. Però magari un po' carino. Mentre il letto e l'abbellimento lo farò dappertutto un po'. Perché raga, cioè, potrò collegare un botto di alberi e fare le case super mega lunghe. Quindi ok. Poi da qua in poi potremo andare. Ok, questi li metto nell'inventario. Poi direi di piazzare la crafting qua. No, poi tutto ingombrante. Aspetta, ho avuto un'ideissima. E se li piazzo così gli oggetti è molto meglio. Fanno meno, ingombrano di meno. Ok, adesso qua metterei tipo una porta. Però non così. Però qua mi servono 2 pezzi di legna. Se no poi la porta diventa bruttissima. Ma questo devo togliere. E qua devo fare così. Ok, adesso dai un po' più carino. Se no potrò far così. Ok. E adesso vado a cercare la lana e quindi poi torno, va bene? Ciao. Raga, ho trovato 3 pecore. Mamma mia, un casino. Da trovarle e fare tutto. Adesso dai. Io concludo il video qua, spero che vi sia piaciuto. E lasciate un mi piace, attivate la campanella e iscrivetevi al canale. Ciao!